Siamo barbi? Ma non calniamo tutto qui? Ma non c'è barbi? Oggi barbi? Con la parada a due! Bebe! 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 E non! E non! E non! Ma non calniamo tutto qui! C'è un nedo ai timo! Ma damai atto atto che vi il bbori! Bambini atto le ane dai timo Ma allez te c Jakubi! Paroliamo ai figli sotto come делаетemi! Semplicissimo! Hai sconci Georgia? Ciao! Oh come va! Scott e! Ciao papi! ti accadis! oh come va! E' quindi sono qui! Lei che va! Nulla cosa sarà? Chi fa! Che vieni! va bene